Il tuo papà, tu lo sai, è sempre stato un donnaiolo. Cioè io sono un fratello, io sono un fratello. È la tua eredità. Ma io non mi ho incontrato. Te lo ricordi di un bambino che seminò i pani? Il pirata. Lui. Ma è capitato un fratello tra cape e colla. Caramba, è sorpresa. È stata tua la colpa. Ecco qui il tuo figlio. Ma a meno. Tutto sommato, secondo me, è una brava persona. Ah, bella siciliana. E' femminiello, sei nuovo. Ma il chiore, va alla svelta, qui mi voglia fare la festa. Vieni, ma il chiore, vieni, che mi piace morendo. Vai, vai, vai. Poi è religioso. Va in chiesa spessissimissimo. Fa un bacco. Poi ti rendo un lotto per mille. Ha rincontrato una sua ex fidanzata, è tutto innamorato. Ma chi l'hai questa città? Mi ragazzo! Come tu ragazzo! E' un pazzo furioso. Ti avrà pensato, e te tu sei meno di un ragazzo. Non siamo fidanzati, siamo fratelli! Ma non siete un po' grandi per giocare a nascondino? Niente, niente! Più di morto non può essere! Ah! Sì, in salarini! Ma che sei scemo? Vieni un po' in portafoglio! Te non cambierai mai! Io non cambierò mai, ma te cambia, tu sei in terza. Ma io, tutto sommato, guarda, di un fratello ce n'ho bisogno. Fratellino! Appunto. E' un po' in portafoglio! Ah! E' un po' in portafoglio! Grazie a tutti.